da venire. Alle prime d'ottobre in tal paese c'è un gran fermento e chi si avvicina la vennigna al momento. Tutte preparano, le butte a dovere, per poi non avere nulla malo che dire. La mattina della vennigna, appena sa chi canta la vigna, si aspetta che asciuga l'acquazzina per poter cogliere la regina. Ognuno poi sa di un falare, a cominciando subito a darsi da fare. E pensando che sta arrancata di cogliere, è lo stesso di giocare, nulla delle presenta resta a taleare. Ogni vite ave tanta da dare la cina, che si può inchere una bagniera china. Le rappe sono a cusseduce e succuse, che se le mangiano facendo a gara persino le morbose. A tempo di vennigna, delle volte la natura è macigna, perché vegliando la pronospra, la farinella, la regina non è. Più buona è manco bella. Quando arriva lo momento, si porta la regina allo parmiento e da senza tanto sciubamento, si smunge per farla diventare sugo di sarmento. Questo musto che profuma, si mette in tra le beduna e se va a sbarra facendo scuma, in tra le butte delle pacione. Lo musto fermenta fino a San Martino, giorno che si gusta la sincera qualità di sto vino. Poi quando giunge l'ora e si spronedda, si vede nascere un nettare delizioso della cannella. La vennigna è un'allegra festa di famiglia e senza fare se tanto maraviglia, un solo pensiero a tutte quante figlie, che è chida di non scordarsi la gradiglia. Appena infatti si finisce di vennegnare, si prepara con premura a mangiare. Si mette in capo lo fuoco la gradiglia a buturare se vivere senza briglia. Alla fine della giornata si parla ancora di sta buona annata. E c'è una battuta, una scaccamiata, ognuno se ne va per la sossata. Bravo ancora, bravo. Bravo ancora.